Che mosse! Stiamo vincendo, ce la facciamo! Questa è una mega uccisione! Due, tre! Di colpo! Tirotta in arrivo! Scusate il muro! Hai quasi il tuo Titan! Continua così! Pilota, il Titan è brutto! Chiamalo quando vuoi! Preparati a Titan! Stiamo vincendo! Tirotta, leato alla bandiera! Abbassino! Quasi non abbiamo vinto! Ragazzi, andiamoci! Ragazzi, andiamoci lì! Non è la scuola! Abbassino! Abbassino! non fatti quell'acqua dai da una terra pilota a bordo, bentornato pilota nemico eliminato questa è una mega uccisione il settore vigilo dalla flotta renna il settore ali dalla flotta renna suppliscono alla loro mancanza di visione con la forza monetaria impegnati di più una serie impressionante una serie impressionante una serie impressionante di più di più